Buonasera a tutti, siamo qui con l'MVP Carlo Biscotto, autore di una partita strepitosa, però arrabbiato, si è uscito arrabbiato da questa gara. Non passano la palla. Si è visto che soprattutto per i tanti gol mangiati nel secondo tempo non l'avete chiusa, Perdone. perché La prossima che sarà fuori, non passano la palla. Vediamo questa vittoria a Cascella. Ecco, lo sta bene. a livello invece personale cosa conta per te questo premio? No, a livello personale no, un premio di squadra, di gruppo. Ti faccio tutta la domanda, a chi la dedichi questa vittoria? A Cascella. Va benissimo, grazie mille.